Ma che bella serata tranquilla, Charlie. La trattoria va a fuoco! Fermi, aspettate! Chiamo Sammy il pompiere. Bip bip bip! Bip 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 bip! Scansione in corso! Via libera in cucina! Il Capitano Steel ha finalmente rinunciato a rubare le mele caramellate. È proprio lì dietro, Elvis. C'è un incendio alla festa dei bambini presso la trattoria C'è un incendio alla festa dei bambini presso la trattoria L'incendio sta peggiorando! Bambini, sdraiatevi a terra! State il più in basso possibile! Forza! Facciamo come dice Penny! La porta è bloccata! Sono intrappolati sul retro! Elvis, prendi la manichetta! Io utilizzerò il piede di porco! Pompiere Sam, ossigeno 100% Pronto Elvis? Pronto Sam! Ossigeno 100% State tutti indietro! Uno alla volta! Prendete la mia mano e camminate accocciati! Così, Mandy! Vieni verso di me! Dove sono Sara e James? I bambini sono in salvo, signore! Tenga tutti lontano finché non avremo domato le fiamme! E diciamo addio alla serata tranquilla! Scusa, zio Sam! Eravamo così impegnati a competere tra di noi che... L'abbiamo messo tutti quanti in pericolo! Ricordatevi che le candele devono stare sempre a distanza di sicurezza dalle altre cose! E tenetele sempre d'occhio! Possono appiccare un incendio in un attimo! Ma qui ho qualcosa che vi tirerà su! Le mie mele caramellate! Sì! Ecco! È così che si gioca in attacco! Ed è così che si gioca in difesa! Beh, qui non c'è più niente da fare! Potremmo anche andarcene a casa! Ed è così che si fa una rovesciata! Oh, la mia schiena! Questa pizza puzza un po' di bruciato Un po' troppo di bruciato Oh no! Aiuto! È il fuoco, è il fuoco! Goal! C'è un incendio sulla collina al parco di Pontipandi C'è un incendio al parco di Pontipandi Penny, dobbiamo spegnere il fuoco Dal fondo della collina Elvis, Ellie, fate uscire tutti quanti dallo stand Ossigeno, 100% Fortunatamente stanno tutti bene Quando c'è un incendio su un pendio È molto importante trovarsi al di sotto delle fiamme Perché il fuoco e il fumo si spostano velocemente verso l'alto Mi dispiace, pompiere Sam E scusi anche lei, bella lasagna Volevo solo guardare la partita Ma mi sarei dovuto concentrare di più sulle pizze Ti capisco bene, Norman Dopotutto, io sono un'appassionata di calcio tanto quanto te Davvero? Forza, manichette incendiarie! Forza, manichette! Goal! Mamma mia! È davvero bravissima! Posso avere un autografo? Sì! Mi dispiace rovinare i festeggiamenti, Norris Ma ti sei dimenticato della nostra vecchia regola Chi vince paga la cena Che cosa hai detto? Con questa nebbia è complicato Sarà come cercare un ago in un pagliaio La visibilità è limitata Quindi riducete la velocità E proviamo prima a vedere a est dell'isola di Pontipandi Passo! Dove stiamo andando, papà? Possiamo aiutarli a trovare Tom È peggio di quanto mi aspettassi E la corrente è molto forte Sento un motore Sono qui! Aiuto! Sono qui, da questa parte! Sul radar non vedo niente Il radar potrebbe non captare un piccolo gommone Tenete gli occhi e le orecchie ben aperti Non possono sentirmi Oh! Ehi! Mi sentite? Sono qui! Ehi! Sono da questa parte! Ehi! Cosa non darei per essere sul mio elicottero? Allora, il vento soffia da nord-ovest La marea cambierà tra tre ore circa Inoltre c'è una corrente di acqua fredda Qui! Tom dovrebbe essere proprio qui E Sam invece lo sta cercando di qua È il punto sbagliato! Sbagliato? Sam! Mi ricevi? Passo! Charlie? Ti ascolta? Dovete cambiare rotta! Tom si trova a ovest dell'isola di Pontipandi Ed è molto distante dalla riva E sei assolutamente certo, Charlie? Ho pescato laggiù per anni, Sam Ne sono sicuro Come lo sarebbe qualsiasi altro pescatore Penny! Ben! Avete sentito, Charlie? Cambiamo rotta! Riuscito, Sam! Tenetevi forte, ragazzi! Tom si trova davvero dove hai detto, papà? Lo spero davvero, Sarah Lo spero davvero Non so quanto riuscirò a resistere È un motore È una barca Ehi! Ehi! Sì! Amici miei! Mi avete trovato! Sei salvo, Tom Grazie, ragazzi Pensavo che avrei dovuto nuotare molto È tutto merito di Charlie È stato lui a trovarti Ehi! Ciao a tutti! Grazie, Charlie! Se non fosse stato per te Sarei ancora in mare Sei mitico! Alla fine non è stata Una giornata così terribile Nostro papà è il migliore È il papà più mitico di tutti Quelli che sono d'accordo Suonino la sirena Non c'è niente di rotto Ti verrà solo un bel livido Grazie al cielo, meno male Si può sapere che stavate combinando qui? Ci stavamo solo allenando Bene Spero che vi siate riscaldati prima di cominciare Beh, io... E l'abbiate fatto gradualmente C'è un incendio boschivo vicino al mulino Un incendio boschivo vicino al mulino Aspettate! Dove pensate di andare tutti? Nessuno di loro è nelle condizioni di lavorare Ma c'è un incendio in un bosco Temo proprio che tocchi a noi due prestare soccorso Cosa? Oh, sì! Noi due! Vado a prendere l'elmetto State indietro, per favore I soccorsi arriveranno presto Dov'è il resto della squadra? Te lo spiego dopo, Sam Ora siamo qui e siamo pronti all'azione Bene, allora È ora di spegnere questo incendio Voi due prendete le manichette Io lo disperdo Questo incendio poteva essere domato facilmente Se voi non aveste perso i battifuoco Scusate, pompiere Sam Con questo caldo torrido È di vitale importanza Spegnere i piccoli incendi Prima che si propaghino Non avrei dovuto lasciarli soli Con quel fornello acceso Questo è vero, Trevor Non c'è niente di meglio Che uscire dall'ufficio E spegnere un bel incendio È d'accordo con me, signore? Asso! Assolutamente! Si sente bene, signore? Mi sembra a corto di fiato, vecchio mio Povero me Ma che è successo qui? È il programma di allenamento del Capitano Boyce In forma esplendente Sì, qualche esercizio innocuo Ecco tutto Come innocuo? È innocuo se non si esagera Il Capitano Boyce è un vero esperto in questo campo, Sam Sono certo che ti farà una dimostrazione Non è così, signore? Beh, io... Che ne pensa di cominciare con delle flessioni? Per farci vedere come si fanno In forma esplendente, signore In forma esplendente La signora Jen sta guidando un pullman senza freni Pieno di bambini Penny Tu e Elvis andate con Phoenix Io prendo Mercury Ricevuto, Sam Ecco, ora tutti quanti a Pontipandi Compreranno qui la frutta Chi ti ha dato la patente? Giri a sinistra Attento, più avanti c'è il molo Giri a destra Non piangere, Lily È ancora meglio delle montagne russe Dammi retta L'ho già detto prima Non mi piace la velocità Sinistra o destra? Sinistra! Destra! Oh no, oggi è martedì E allora? Il martedì c'è il ritiro del cartone Di qua! No, di qua! No, di là! No, andiamo di là! No, andiamo di là! No! Oh! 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 Puff! Eh! Signora Jen Le probabilità di superare un pascolo con successo Sono approssimativamente a... Non parlarmi di probabilità Io voglio la mia... MAMMA! Adesso provo a salire! Ho spento il motore! Ma siete comunque senza freni e state andando dritti verso le rovine Elvis! Devi subito agganciare una fune al pullman per rallentarlo Vuoi dire... Esatto! Prendi il tuo razzo e raduna il bestiame, cowboy! Adesso premi il freno, Penny! Invece a me sembra proprio così! Credimi! Alla faccia della vostra stupida mappa! Ce la farò! Stavolta vincerò io! Aspetta! Dove stai andando, cavallino? Cavallino! Aiuto! Oh no! Il cavallo è bloccato nel fango! Chiama il pompiere Sam, Sara Proverò a stimare la nostra posizione usando la mappa Norman Price è bloccato su un cavallo Impantanato in una profonda pozza di fango Norman è bloccato su un cavallo Impantanato in una profonda pozza di fango Ricevuto, signore Dica a Ellie di prendere Phoenix Ci incontreremo lì Dobbiamo salvare un animale Quindi tu dovrai venire con noi, Lizzie Ok E credo che mi servirà anche qualcun altro Arnold Andiamo! Forza! Ellie, spegni la sirena Non vogliamo che il cavallo si spaventi Ricevuto, Sam! Fatemi scendere! Non è così che vanno le cose in televisione Avvicinati più che puoi Io porterò Norman al sicuro Poi dovremo imbracare il cavallo Arnold, riesci a tenerlo buono? Io? Ce la puoi fare, Arnold Senti Non devi preoccuparti di niente Tranquillo, Norman Ti ho preso Phoenix ti porterà fuori di qui Beh, quando dico Phoenix Tecnicamente sto parlando di un veicolo fuoristrada Quattro per quattro Quella è l'isola di Pantipandi Non dovremmo essere qui È la corrente, Anna È più forte di quanto pensassi Ci sta trascinando lontano dalla terra ferma Questa significa che siamo del tutto fuori rotta Sei sicuro di non esserti fatto male? Sì, tranquilla Adesso cerchiamo di... Tu non stai bene per niente, vero? È la spalla Mi sono strappato il muscolo Non riesco a pagagliare Allora dovresti smettere di farlo Oppure peggiorerai Che facciamo adesso? C'è la colonnina d'emergenza sull'isola di Pantipandi Ci sono dei razzi dentro Tu resta qui Ci penso io, Ben Fa' attenzione, Anna! Siete venuti per la mia pubblicità amplificata? No, abbiamo visto i poster di Mandy A che ora dovrebbero tornare, Sam? Non dovrebbe mancare molto Chiedo a Penny se per caso li ha avvistati Novità, Penny? Sono tutti qui per dar loro il bentornato Ancora niente, Sam! Spero che non siano nei guai Brava ragazza Vi do un razzo! Devono essere Ben e Anna Temo che siano in pericolo Un razzo di emergenza È stato lanciato Dall'isola di Pantipandi Un razzo di emergenza È stato lanciato Dall'isola di Pantipandi Penny, prepara Neptune Elvis sta arrivando Dall'isola di Pantipandi Poi perlustrate l'isola Io continuo a controllare in acqua Sei stato bravo, Elvis Oh sì, ben fatto, Cridlington Sapevo che ce l'avresti fatta Bene, riposo, ragazzi Torniamo alla stazione Beh, non ci resta che vedere Come se la cava Mike Ciao, Pantipandi Sono orgoglioso di presentarvi Il nuovo membro della mia band Ecco a voi il mago delle sei corde 2000 C'è un posto che conosco Dove si salutano tutti Il nuovo membro della tua band Non è bravo quanto Elvis, non credi? Lo sarà Mandalo al massimo Oh no, questo Elvis non lo farebbe assolutamente mai Papà, devi scendere Qualcuno chiami subito Il bomplano a Sam Il robot chitarrista di Mike Flood È andato fuori controllo E ha dato fuoco al palco Il robot chitarrista di Mike Flood È andato fuori controllo E ha dato fuoco al palco Elvis, tu ed Ellie con Jupiter Penny, tu e Arnold con Venus Io arrivo con Mercury Ellie, Arnold, portate tutti al sicuro Elvis, vai a spegnere il generatore Penny, occupiamoci del fuoco Ricevuto Sam Generatore spento Sam Non credo che il mago delle sei corde 2000 Arriverà mai al suo osso State tutti quanti indietro Sì, da questa parte Dovete stare almeno a cinque metri e mezzo di distanza Per essere al sicuro Missione compiuta Sì! Mi dispiace che il mio robot abbia causato un incendio, Sam Aiuto! Attento, Sam Questo tunnel si allaga spesso È molto pericoloso Aiuto! Tranquilla, Mandy Sto arrivando! Stai bene, Mandy Bevi un po' d'acqua Grazie, Penny Non mi sono fatta male Ma sono scivolata E sei finita in un crepaccio Che cosa ne pensi, Penny? Non posso tirarla su Non c'è spazio per tutte e due Dobbiamo trovare un'altra strada Cos'è questo rumore? Due esparti sono meglio di uno Che cosa sta succedendo laggiù? Sento il capitano Steele che lavora sul carrello ferroviario Oh, le saranno spuntate le ali da pipistrello E sarà appesa a testa in giù Povero pipistrello Mandy Moose, per caso hai una mappa delle grotte? Sì, proprio qui Ecco le grotte Percorrono la montagna in questo modo E le vecchie miniere si addentrano nella montagna In quest'altro modo Si avvicinano molto le une alle altre E qui è dove è intrappolata Mandy È tutto pronto? Grazie a due esperti Mi servono anche due guidatori Allora, chi viene con me? Tra noi due l'esperto in salvataggi sei tu, Norris Penny, riesci a sentirmi? Riesci a sentirmi? Penny! Sam! Siamo qui! Sam! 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 Laggiù Stai indietro, Penny! Resta dietro di me, Mandy Sta tremando tutta la montagna Sta tranquilla, Mandy E' Sam Non mi piacciono i treni fuori controllo E che vanno in fiamme Ti prego, fa qualcosa, Normaxo Ok Normaxo farà una telefonata alla mamma Dirò ai miei amici alieni di venire qui Col mio dispositivo di comunicazione interstellare Ci salveranno Quella è una scarpa, Norman Norman, non è il momento per... Sì, sono al telefono Portami sopra il treno, Tom Tranquillo, Sam Normaxo, guarda! Ha funzionato davvero! È un vero UFO U, F, O, O Alieni! Norman Mi sto nascondendo dagli alieni Scusa, Sam Dobbiamo ritornare al centro di salvataggio E aspettare che la bufera sia finita C'è troppa neve qui fuori Ho trovato! La neve! Fammi scendere qui, Tom! Bell'atterraggio, Sam! Davvero impressionante! Un aliena ha aterrato sul tetto! Non era un alieno, Norman! Era l'unzio Sam! Ma è chiaro! Io lo sapevo! Mi dispiace tanto, Sam! Così imparo a mettermi uno scatolone sulla testa! Vuoi dire un casco da astronauta, Garrett? Eh già! Venite fuori! Le nuvole si stanno diradando! Mi dispiace di averti fatto quello scherzo, James! Non ci avevo creduto! Lo so che gli alieni non esistono! Oh sì che esistono! Uno è venuto a casa mia ieri notte! Davvero? Sì! Era un omino verde con sette occhi, undici tentacoli, un paio di baffi viola e... Allarme testato, zio Sam! Le batterie sono a posto! Molto bene, James! Hai completato il gioco del pompiere Sam! Urrà! Ora ho bisogno di silenzio... ...per finire... ...questo... Siamo tornati! Sio Sam! Ho visto qualcosa che non va! Ma non è dentro casa! Che succede, James? C'è un incendio sulla montagna! E dove si trovano gli esploratori? Meglio avvertire la caserma! C'è un incendio sulla montagna di Ponti Pandi! C'è un incendio sulla montagna di Ponti Pandi! I sentieri sono troppo stretti per Jupiter! Dovremmo prendere Venus! Usiamo l'idrante, Penny! Dobbiamo contenere il fuoco! Ci penso io! Ce l'abbiamo quasi fatta, Penny! Ma ci servirebbero dei rinforzi! Resisti, Sam! Sto arrivando! Ottimo lavoro di squadra! E l'allarme inizia a suonare Sam sa sempre cosa fare Se nei guai ti caccerai Sempre Sam tu troverai Su forza chiama Sam!